You are my lifeline, the reason I breathe, my love. You give me clear skies, we're raising the clouds above. Every song is mine to sing. With you, I can do anything. I should be terrified, 'cause I've got a lot to lose. But there's no doubt, whatever I feel, you feel it too. Viaggiatori, buongiorno! Ciao viaggiatori! In compagnia oggi. Guarda di qua. Signori, questo weekend Borghetto sul Mincio, quindi siamo intorno a casa praticamente, Sì. appoggiati al camper park Visconteo, Un visconteo. o Visconteo, che a dir si voglia. Lo vedete in fondo alla via dietro di noi, qui c'è un altro parcheggio camper. E guardate che cielo! Madonna, che giornata, ragazzi. 14 euro 24 ore più 3 euro di corrente e se volete E i anche 3 servizi euro a di 5 carico euro. 5 euro. 5 carico euro. Skype. Spettacolare, siamo... Barbecue, bagni, Esatto. i bagni e i docci sono compresi nei 14 Sì. euro, volendoci il servizio lavatrice. E siete ragazzi a 500 metri da Borghetto sul Mincio. Adesso portiamo i due milanesi a visitare il Castello Sforzesco che è dietro questa casa qua. Giornata super ragazzi, finalmente un assaggio di primavera praticamente, siamo senza bellissimo. giacca, sono le 10 di mattina, siamo partiti con calmissima e si sta divinamente. Sì, è uno spettacolo. Adesso faremo 4 passi e probabilmente ci scalderemo Ancora ancora. Allora, come detto, andremo su al Castello Sforzesco, che abbiamo già visto una volta, che è bellissimo. Siamo stati qua però in inverno. In inverno era febbraio, era freddo e ci eravamo appoggiati invece all'area sosta, Questa sì. quella più comoda, costa 20 euro, 24 ore. 30 euro per i compreso di mezzi tutto. sopra gli 8 metri in teoria. Esatto. Anche lì bagni e docce, quindi... Sì, molto bella anche quella. e a 300 metri dal centro, Sì. quindi molto comodo anche quella. Siamo tutti e due in descrizione se non avete ancora visitato Borghetto. Poi teoricamente proseguiremo a camminare e andremo verso un valeggio sul Mincio e secondo me io prenderei dei tortelli. Sarebbe sì. Una cosa Me li folle. ricordo bene i tortelli dell'altra volta. Vabbè ragazzi, partiamo a camminare e facciamo vedere un po' Borghetto e valeggio sul Mincio. Se cercate un posto che sembra uscito da una fiaba, dovete venire a Borghetto. È un piccolo villaggio di mulini, proprio in mezzo al fiume Mincio. Qui non c'è traffico, si sente solo il rumore dell'acqua che scorre sotto le case. Potete passeggiare tra i balconi fioriti e ammirare il vecchio ponte che domina la valle. Da qui si può capire perché è uno dei borghi più belli d'Italia, ragazzi. È bellissimo Borghetto, veramente stupendo. Just wanna see you, 'cause you will never know just how much I've Prendiamo la scalinata ragazzi, ci porterà direttamente al castello Scaligero, quindi perdonatemi l'errore. Costruzione imponente risalente al XIV secolo, con la sua posizione elevata, domina la valle del Mincio. La rocca del castello è visitabile con i suoi ponti levatoi e la magnifica vista panoramica che regala il castello. Sì. Veramente super, guardate qua. I think that I'm finding my way right back to you. Yeah, I think that I'm finding my way. Thought it. Se volete visitare il castello ragazzi col cane vi dico che è un po' difficile, infatti non ci hanno lasciato entrare, nel senso, se ci fosse stata un po' meno gente o se c'è poca gente molto probabilmente vi lasciano entrare, ma visto che i passaggi sono stretti non... C'è chi potrebbe avere paura. Esatto. Allora, visto che non è il mio canale, il canale di Destinazione Felicità, parlerò bene. No, semplicemente che i cani di taglia piccola sì, ma i cani di taglia media no. Perché appunto, come diceva Michael, i passaggi sono molto stretti e la gente rischia di spaventarsi. Vabbè, Comunque sia, ci perderemo in questi viottoli pedonali che sono stupendi e andremo a fare un giro verso il centro di Valeggio. Wow.
Molto carino il corso pedonale di Valeggio sul Mincio, e se passate in zona, ragazzi, provate i tortelli famosissimi di Valeggio. Quella volta ci avevano consigliato questo pastificio, ve lo lasciamo in descrizione perché merita sia... anche noi. Sì. L'avevamo provato quella volta, avevamo preso 2 vassoietti di tortelli, ci siamo poi cucinati in camper, ma potete anche decidere di fare una degustazione qui. Pastificio top, si entra, si fa un bel po' di fila, però c'è il laboratorio a vista e una vetrina di tortelli infinita Mamma. e di una bontà. Nella collina in bocca sull'altissimo. Esatto, quindi provate, vi lasciamo in descrizione anche la posizione del pastificio. Andiamo avanti. I tortellini di Valeggio sono unici. Si chiamano nodi d'amore per la leggenda della ninfa Silvia e del soldato Malco, un fazzoletto di seta annodato come pegno del loro legame eterno, oggi racchiuso in una sfoglia sottilissima. Arrivati ragazzi, fatto un bel giretto e ora vi facciamo vedere l'area sosta. Appena si entra, ragazzi, qui c'è subito la cassa, mentre tutto il giro sono tutti parcheggi. Ci sono le colonie della corrente, quello là è il blocco dei bagni, dopo lo andiamo a vedere. Vi lascio qua i prezzi, si può pagare con carta, perfetto. Qua c'è un'ampia zona con tavoli e panche, in mezzo lì i barbecue, spettacolare. E qua ragazzi, lavatoi, macchina del caffè che stamattina è venuta bene, qui ci sono docce uomo, docce donna, prezzi e wifi, che qua il telefono non prende tantissimo in realtà, e qui c'è anche un distributore automatico con un po' di robetta, quindi tanta roba, un altro lavatoio, top, e un gattino. Che carino. Andiamo a vedere i bagni ragazzi. Guarda, piccolino, ci sono 2 docce e il PC, musica, voilà. Ragazzi, parcheggio camper super approvato. Secondo noi tanta, ma tanta roba. Infatti abbiamo pranzato fuori oggi a mezzogiorno, si stava da Dio, proprio una pace Stasera infinita. testiamo anche le griglie, ragazzi. Assolutamente sì. Ma adesso la luce si sta facendo un po' radente, quindi troveremo un localino in centro a Borghetto. Ci godiamo la golden hour. Esatto, quindi aperitivo. Vai! Le gruppi. Signori, che dire, altro weekend bellissimo, purtroppo giunto alla fine, come sempre, però ci siamo divertiti un sacco quando ci sono Luca e Roberta. È difficile non divertirsi, quasi impossibile. Esatto, perché è stupendo, ci siamo Tempo visti perfetto, dopo... aria sosta bellissima. Sì, ci sta veramente da Dio. Tenuta benissimo E sebbene fosse piena, comunque ci stava... si veramente respirava proprio una calma, una pace, Sì. bella. Tanto, veramente. Stamattina oltretutto abbiamo incontrato una coppia di voi iscritti, sono Laura e Alberto di Verona. Che salutiamo tantissimo, siete stati stupendi. Sì, grazie, perché per noi è un piacere immenso quando ci fermate per salutarci, fare Sì. 2 parole, conoscervi comunque sia in generale.
Quindi Laura e Alberto, grazie mille per averci fermato. Un bacio a voi e ai vostri 2 golden bellissimi. Esattamente, vi auguriamo tantissimi buoni chilometri e buone vacanze e esperienze future. Noi ragazzi, cosa dire, fra 3 giorni si riparte di nuovo. Che figata. Prossima settimana, weekend di Pasqua, ma ci siamo presi. Michele ha delle ferie perché la scuola è chiusa, quindi me ne sono prese anch'io e signori saremo in giro per 5 giorni. Quindi vi porteremo, non sappiamo bene ancora dove, ma stasera pianificheremo Dipende tutto. dal tempo dove andremo. E ci piacerebbe comunque esplorare delle zone che non abbiamo ancora toccato, fare almeno un paio di trekking. Sarebbe. Quindi signori, buona Pasqua a tutti e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao belli! You are my lifeline, the reason I breathe, my love. You give me clear skies.